la terra ha dato il suo frutto. Ci benedica Dio, il nostro Dio. Ci benedica Dio e lo temano tutti i confini della terra. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Cristo è nato per noi, benedetto sia. Fioriscano i cieli e esulti la terra davanti al Signore che viene. Cantate al Signore un canto nuovo. Cantate al Signore da tutta la terra. Cantate al Signore, benedite il suo nome. Annunziate di giorno in giorno la sua salvezza. In mezzo ai popoli narrate la sua gloria. A tutte le nazioni dite i suoi prodigi. Grande è il Signore e degno di ogni lode, terribile sopra tutti gli dei. Tutti gli dei delle nazioni sono nulla, ma il Signore ha fatto il cielo. Maestà e bellezza sono davanti a Lui. Potenza e splendore nel suo santuario. Date al Signore, o famiglie dei popoli, date al Signore gloria e potenza, date al Signore la gloria del suo nome. Portate offerte e entrate nei suoi atti, prostratevi al Signore in sacri onori. Treni davanti a cui tutta la terra vive tra i popoli il Signore degno. Torregge il mondo perché non vacilli, giudica le nazioni con rettitudine. Gioiscano i cieli e surdi la terra, prema il mare quando la chiude. E esultino i campi e quanto contengono. Si rallegrino gli alberi della foresta davanti al Signore che viene, perché viene a giudicare la terra. Giudicherà il mondo con giustizia
e con verità tutte le tue. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gioiscono i cieli e surdi la terra davanti al Signore che viene. La luce si è elevata per il giusto, gioia per i retti di cuore. Alleluia. Il Signore regna e surdi la terra. Gioiscano le isole tutte, nubi e tenebre a bordo. Pitia e divito sono la base del suo trono. Davanti a lui cammina il fuoco e brucia tutti intorno i suoi nemici. I suoi folgori rischiarano il mondo, vede e sussulta la terra. I mondi fondono come cera davanti al Signore. Davanti al Signore tutta la terra. I cieli annunziano la sua giustizia e tutti i popoli contemplano la sua gloria. Siano confusi tutti gli adoratori di statue e chi si gloria dei propri idoli. Si prostrino a lui tutti gli dèi. Ascolta Sione e gioisce, esultano la città di tutta, per i tuoi giudizi, Signore. Perché tu sei, Signore, l'Altissimo su tutta la terra, tu sei eccelso sopra tutti gli dèi. O Dio del mare, voi che amate il Signore, lui che custodisce la vita dei suoi fedeli, distraverà dalle mani. Una luce si è elevata per il giusto, gioia per i retti di cuore. Rallegratevi giusti nel Signore, rendete grazie al suo santo nome. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Una luce si è elevata per il giusto, gioia per i retti cuore. Alleluia. Il Signore manifestò la sua salvezza. Alleluia. Cantate al Signore un canto nuovo, perché ha compiuto prodigi. Vi ha dato vittoria la sua destra e il suo braccio santo. Il Signore ha manifestato la sua salvezza. Agli occhi dei popoli ha rivelato la sua giustizia. Egli si è ricordato del suo amore, dalla sua fedeltà alla casa di Israele. Tutti i confini della terra hanno veduto la salvezza del nostro Dio. Acclami al Signore tutta la terra, gridate e esultate con canti di gioia. Cantate inni al Signore con l'arpa e con suono melodioso, con la tromba e il suono del corno. Acclamate davanti al Re il Signore. Rema il mare in quanto racchiude, il mondo e i suoi abitanti. Fiumi badano le mani, e surdi insieme le montagne, davanti al Signore che viene a giudicare la terra. Giudicherai il mondo con giustizia e i popoli con rettitudine. Gloria al Padre e al Figlio
e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore manifestò la sua salvezza. Alleluia. Ai nostri giorni Dio ha parlato a noi nel Figlio. Per mezzo di Lui ha creato l'universo. Dalla lettera ai Colossesi di San Paolo Apostolo. Fratelli, nessuno vi inganni con argomenti seducenti, perché anche se sono lontano con il corpo, sono tra voi con lo spirito e gioisco al vedere la vostra condotta ordinata e la saldezza della vostra fede in Cristo. Camminate dunque nel Signore Gesù Cristo, come l'avete ricevuto, ben radicati e fondati in Lui, saldi nella fede, come vi è stato insegnato, abbondando nell'azione di grazie. Badate che nessuno vi inganni con la sua filosofia e con vuoti raggiri ispirati alla tradizione umana, secondo gli elementi del mondo e non secondo Cristo. È in Cristo che abita corporalmente tutta la pienezza della divinità, e voi avete in Lui parte alla sua pienezza, di Lui cioè che è il capo di ogni principato e di ogni potestà. In Lui voi siete stati anche circoncisi, di una circoncisione però non fatta da mano di uomo, mediante la spogliazione del nostro corpo di carne, ma della vera circoncisione di Cristo. Con Lui, infatti, siete stati sepolti insieme nel battesimo. In Lui siete anche stati risuscitati per la fede nella potenza di Dio, che lo ha risuscitato dai morti. Con Lui Dio ha dato vita anche a voi, che eravate morti per i vostri peccati e per l'incirconcisione della vostra carne, perdonandoci tutti i peccati, annullando il documento scritto del nostro debito, le cui condizioni ci erano sfavorevoli. Egli lo ha tolto di mezzo inchiodandolo alla croce, avendo privato della loro forza i principati e le potestà, ne ha fatto pubblico spettacolo dietro al corteo trionfale di Cristo. In Cristo abita la pienezza di Dio corporalmente. Egli è Signore di tutte le potenze terrene e celesti. Voi avete parte alla sua pienezza. Insieme con Lui sepolti nel battesimo, insieme con Lui risuscitati per la fede nella potenza di Dio. Voi avete parte alla sua pienezza. Dai discorsi di San Leone Magno Papa, l'infanzia che il Figlio di Dio non ha ritenuto indegna della sua maestà si sviluppò con il crescere dell'età nella piena maturità dell'uomo. Certo, compiutosi il trionfo della passione e della risurrezione, appartiene al passato tutto l'abbassamento da lui accettato per noi. Tuttavia, la festa d'oggi rinnova per noi i sacri inizi di Gesù, nato dalla Vergine Maria. E mentre celebriamo in adorazione la nascita del nostro Salvatore, ci troviamo a celebrare il nostro inizio. La nascita di Cristo segna l'inizio del popolo cristiano. Il Natale del capo è il Natale del corpo. Sebbene tutti i figli della Chiesa ricevano la chiamata, ciascuno nel suo momento, e siano distribuiti nel corso del tempo, pure tutti insieme, nati dalla fonte battesimale, sono generati con Cristo in questa natività, così come con Cristo sono stati crocifissi nella passione, risuscitati nella risurrezione, collocati alla destra del Padre nell'ascensione.
Ogni credente che in qualsiasi parte del mondo viene rigenerato in Cristo rompe i legami con la colpa d'origine e diventa uomo nuovo con una seconda nascita. Ormai non appartiene più alla discendenza del Padre secondo la carne, ma alla generazione del Salvatore che si è fatto figlio dell'uomo perché noi potessimo divenire figli di Dio. Se Egli non scendesse a noi in questo abbassamento della nascita, nessuno con i propri meriti potrebbe salire a Lui. La grandezza stessa del dono ricevuto esige da noi una stima degna del suo splendore. Il Beato Apostolo ce l'insegna. Non abbiamo ricevuto lo Spirito del mondo, ma lo Spirito che viene da Dio per conoscere tutto ciò che Dio ci ha donato. La sola maniera di onorarlo degnamente e di offrirgli il dono stesso ricevuto da Lui. Ora, per onorare la presente festa, che cosa possiamo trovare di più confacente tra tutti i doni di Dio se non la pace? Quella pace che fu annunziata la prima volta dal canto degli angeli alla nascita del Signore? La pace genera i figli di Dio, nutre l'amore, crea l'unione. Essa è il riposo dei beati, dimora dell'eternità. Suo proprio compito e il suo beneficio particolare è di unire a Dio coloro che separa dal mondo del male. Quelli dunque che non da sangue, né da volere di carne, né da volere d'uomo, ma da Dio sono nati, offrano al Padre i loro cuori di figli uniti nella pace. Tutti i membri della famiglia adottiva di Dio si incontrino in Cristo, primogenito della nuova creazione, il quale venne a compiere non la sua volontà ma quella di chi l'aveva inviato. Il Padre, infatti, nella sua bontà gratuita, adottò come suoi eredi non quelli che si sentivano divisi da discordie e incompatibilità vicendevoli, bensì quelli che sinceramente vivevano ed amavano la loro mutua fraterna unione. Infatti, quando sono stati plasmati secondo un unico modello, devono possedere una comune omogeneità di spirito. Il Natale del Signore è il Natale della pace, lo dice l'Apostolo. Egli è la nostra pace, Egli che di due popoli ne ha fatto uno solo, perché sia giudei sia pagani, per mezzo di Lui possiamo presentarci al Padre in un solo spirito. Voi che un tempo eravate lontani, siete diventati vicini grazie al sangue di Cristo. E Lui è la nostra pace, con Lui che ha fatto dei due un popolo solo. Egli è venuto ad annunziare la pace, pace a voi che eravate lontani, pace a coloro che erano vicini. Ha fatto dei due un popolo solo. Eterna Padre, tu
pastori, chi avete visto? Chi è apparso sulla terra? Abbiamo visto un bambino e gli angeli che lodavano il Signore. Alleluia. Oh Dio, tu sei il mio Dio, alla gloria ti cerco. Di te ha sete l'anima mia. A te anela la mia carne, come terra deserta, arida, senza acqua. O Signore Santo, io ti ho cercato. Pastori, chi avete visto? Chi è apparso sulla terra? Abbiamo visto un bambino e gli angeli che lodavano il Signore. Alleluia. L'angelo disse ai pastori: vi annunzio una gioia grande. Oggi è nato per voi il Salvatore del mondo. Alleluia. Benedite, o virtute del Signore, il Signore. Lodatelo e esaltatelo nei secoli. Benedite, angeli del Signore, il Signore. Benedite, cieli, il Signore. Benedite, acque tutte che siete sopra i cieli, il Signore. Benedite, potenze tutte del Signore, il Signore. Benedite, sole e luna, il Signore. Benedite, stelle del cielo, il Signore. Benedite, piogge rugiate, il Signore. Benedite, o venti tutti, il Signore. Benedite, fuoco e calore, il Signore. Benedite, freddo e caldo, il Signore. Benedite, rugiada e brina, il Signore. Benedite, gelo e freddo, il Signore. Benedite, ghiacci e nevi, il Signore. Benedite, notti e giorni, il Signore. Benedite, luce e tenebre, il Signore. Benedite, folgori e nubi. Benedica la terra, il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite, monti e colline, il Signore.
Benedite creature tutte che germinate sulla terra il Signore. Benedite sorgenti il Signore. Benedite marie e fiumi il Signore. Benedite mostri e marini quando si muove nell'acqua il Signore. Benedite uccelli tutti dell'aria il Signore. Benedite animali tutti selvaggi e domestici il Signore. Benedite figli dell'uomo il Signore. Benedica Israele il Signore. Lo lodi e lo esalti nei secoli. Benedite sacerdoti del Signore il Signore. Benedite o servi del Signore il Signore. Benedite spiriti e anime dei giusti il Signore. Benedite vie umili di cuore il Signore. Benedite Anania, Azzaria, Misaele il Signore. Lodatelo e esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo. Lodiamolo ed esaltiamolo nei secoli. Benedetto sei tu, Signore, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. L'angelo disse ai pastori: vi annunzio una gioia grande. Oggi è nato per voi il Salvatore del mondo. Alleluia. Oggi per noi è nato un bambino. Dio il forte è il suo nome. Alleluia. Andate alla Signore un canto nuovo. La sua lode nell'assemblea dei fedeli. Gioisca Israele nel suo Creatore. Esultino nel loro re i figli di Sion. Lodino il suo nome con danze, con timpani e cetre gli cantino inni. Il Signore ama il suo popolo, incorona gli umili di vittoria. Esultino i fedeli nella gloria. Corda